Nel cuore ha una fiaba che non scorderò Per la buona notte per giocare un po' La banda del bruco la legge a me Le storie più belle noi leggiamo a te Cinque in un baccello di Hans Christian Andersen C'erano una volta cinque piselli in un baccello Erano verdi e anche il baccello era verde Così loro credevano che tutto il mondo fosse verde E avevano pienamente ragione Il baccello cresceva e anche i piselli crescevano Così si assestarono secondo la conformazione della casa Mettendosi tutti in fila Fuori il sole splendeva e riscaldava il baccello La pioggia lo schieriva C'era un bel caldo e si stava bene Era chiaro di giorno e buio di notte Proprio come doveva essere E i piselli diventavano sempre più grossi E pensavano sempre di più sul cosa fare delle loro vite Dobbiamo restare qui per sempre? Si chiedevano Purché non diventiamo duri a star seduti così a lungo Mi sembra quasi che ci sia qualcosa fuori di qui Ne ho la sensazione E passarono diverse settimane I piselli ingiallirono e anche il baccello si fece giallo Tutto il mondo sta diventando giallo Dissero E ne avevano il motivo Poi sentirono una scossa al baccello Era stato strappato dalla pianta Preso in mano e messo nella tasca di una giacca E insieme a molti altri baccelli ancora pieni Tra poco ci apriranno Esclamarono E si misero ad aspettare Mi piacerebbe sapere chi di noi andrà più lontano Disse il pisello più piccolo Tra breve si vedrà Succeda quel che deve succedere Replicò il più grande Pac! Il baccello fu aperto E i cinque piselli Rotolarono fuori sotto il sole Si trovarono in una mano di bambino Un ragazzetto Li teneva stretti E diceva che andavano proprio bene Per la sua cerbuttana Subito un pisello Fu messo nella canna E sparato lontano Ora volo nel vasto mondo Mi segua chi può Ed era già partito Io invece Esclamò il secondo Volerò fino al sole È un vero e proprio baccello E mi andrà a meraviglia E fu lanciato anche lui Noi dormiremo dove capiterà Dissero gli altri due Ma avanzeremo anche noi E subito rotolarono sul pavimento Prima di finire nella canna Ma poi venne anche il loro turno Andremo più lontano di tutti Succeda quel che deve succedere Esclamò l'ultimo Che venne sparato verso l'alto Volò contro una vecchia assicella Che si trovava sotto la finestra Di una mansarda E si infilò proprio in una fessura Dove c'erano muschio e terra umida Il muschio lì si richiuse sopra Era nascosto Ma non era stato dimenticato dal signore Succeda quel che deve succedere Disse di nuovo In quella piccola mansarda Abitava una povera donna Che di giorno andava a pulire le stufe A tagliare la legna E a fare lavori pesanti Perché era forte Piena di volontà Ma ciò nonostante Rimaneva povera In casa Nella cameretta C'era anche la sua unica figlia Un'adolescente Delicata e gracile Da un anno intero Era a letto E non voleva Né vivere Né morire Ma andrà dalla sorellina Diceva la donna Avevo due figlie Era troppo faticoso Mantenerle entrambe E così il signore Le ha divise con me E se ne è presa una Ora io vorrei tenere quest'unica Che mi è rimasta Ma lui non vuole tenerle separate E così Lei Andrà a raggiungere la sorellina La ragazzina malata però Viveva ancora Se ne stava a letto immobile Paziente per tutto il giorno Mentre la madre era fuori Per guadagnare qualcosa Era primavera E una mattina presto Mentre la madre Stava andando a lavoro Il sole splendeva chiaro Attraverso la finestrella E si posava sul pavimento La fanciulla malata Guardò attraverso Il vetro più basso Che cos'è quel verde Che spunta dietro il vetro Si muove con il vento La madre andò alla finestra E l'apri Oh Esclamò la mamma È un piccolo pisello Che ha messo fuori Delle foglioline verdi Come ha fatto ad arrivare In quella fessura Adesso hai un giardinetto Da guardare Il letto della malata Venne avvicinato Alla finestra Perché lei potesse vedere Il pisello Che germogliava Intanto la madre Andò al lavoro Mamma Credo che guarirò Raccontò la bambina Alla sera Il sole oggi Era così caldo Su di me Il pisello Cresce proprio bene E anche io voglio Voglio crescere E uscire al sole E se solo accadesse davvero Esclamò la madre Ma non lo credeva possibile Intanto però A quel verde germoglio Che aveva donato Alla bambina La voglia di vivere Mise un bastoncino Perché non si pigasse Al vento Legò un filo Dell'assicella Alla finestra Così che il gambo Del pisello Avesse qualcosa A cui appoggiarsi Arrampicarsi Crescendo E così Infatti fece E di giorno in giorno Cresceva A vista d'occhio Oh guarda Mette anche i fiori Disse un mattino La donna E cominciò a sperare A credere Che la piccola malata Sarebbe guarita Le tornò in mente Che nell'ultimo periodo La sua figliola Parlava con più Vivacità Le ultime mattine Si era tirata su Da sola nel letto Ed era rimasta Lì seduta A guardare Con occhi Splendenti Quel giardinetto Costituito Da una sola Pianta Di piselli La settimana Successiva Per la prima volta La malata Ressolzata Per più di un'ora Felice si sedette Al sole Con la finestra Aperta E fuori C'era un fiore Bianco e rosso Di pisello Completamente Sbocciato La fanciulla Piegò la testa E baciò Con delicatezza Quei petali lievi Era proprio Un giorno Di festa Quel giorno Il signore In persona Lo ha piantato E lo ha fatto Crescere Per dare a te Gioia e speranza Cara figliola E anche a me Disse la madre Felice E sorrise al fiore Come se fosse Un angelo Del signore Ma cosa ne è stato Degli altri piselli Quello che volò Nel vasto mondo Mi segua Chi può Cadde in una grondaia E finì nel gozzo Di un piccione E li rimase Come Giona Nella balena I due pigroni Fecero la stessa strada E furono anch'essi Mangiati dai piccioni E ciò vuol dire Essere utili In modo concreto Il quarto Che voleva raggiungere Il sole Cadde nella fogna E restò per molti giorni E settimane Nell'acqua stagnante Gonfiandosi tutto Divento Bello grosso Esclamò Sto per scoppiare E Non credo Che alcun pisello Abbia mai fatto Altrettanto Sono sicuramente Il più notevole Dei cinque Che erano Nel baccello E la fogna Lo approvava Alla finestra Della mansarda Stava la fanciulla Con gli occhi scintillanti E con il colore Della salute Sulle guance Congiunse Le manine delicate Sul fiore Del pisello E ringraziò Il signore Per averglielo donato Fine Nel cuore Nel cuore Nel cuore ha una fiaba Che non scorderò Per la buona notte Per giocare un po' La banda del bruco La legge a me Le storie più belle Noi leggiamo a te Per averglielo donato Per averglielo donato Per averglielo donato Per averglielio donato Per averglielo donato Per averglielo donato